Merci, Président. Alors, Messieurs les Présidents, chers collègues, comme chacun d'entre nous, élus responsables d'associations, acteurs économiques ou tout simplement citoyens, engagés dans la défense de notre environnement, nous partageons la volonté d'agir efficacement pour trouver une solution efficiente dans le traitement de déchets de toute nature. Cette problématique complexe constitue un enjeu essentiel pour la collectivité de Corse et l'ensemble de notre société insulaire. La situation particulièrement tendue que nous connaissons depuis de très nombreuses années s'est encore un peu plus dégradée avec les fermetures des sites d'enfouissement. Les solutions promises et espérées de tous se sont heurtées à la dure réalité de l'action concrète. Aujourd'hui, plus qu'hier, la crise des déchets couve encore. C'est l'un des problèmes majeurs qui attend des réponses adaptées. Le groupe Anda Perdumande apportera sa contribution à une action qui ne peut être que collective et qui ne peut s'imposer aux populations et aux élus locaux sans une indispensable concertation préalable. Il ne peut être question d'envisager, comme c'est le cas aujourd'hui, d'installer une unité d'enfouissement ou tout autre procédé de traitement des déchets sans une étude de faisabilité sérieuse sur le plan sanitaire, environnemental et économique. Ainsi, la démarche introduite dans le secteur de Moltiva au Morosaille, envisageant la réalisation d'un projet sur un terrain privé destiné à accueillir un site de déchets, a soulevé une légitime inquiétude des populations et une mobilisation des acteurs locaux. Ce site correspond à une carrière située à proximité d'une rivière, le Tartagine, affluent du Golo, ou des lieux de captage d'eau qui alimentent les villages de Canavaglia et le hameau de Morosaille à Pontelegge. Aux portes de la Balagne, l'impact négatif frapperait également un large territoire allant de Pietralba à Lama à Urtaga, sans compter son incidence sur tous les villages de l'Ostriconi, au lieu d'Iuganal. Et c'est une vaste micro-région qui serait douloureusement impactée. Ici comme ailleurs, et je reprends vos propos, Monsieur le Président, aucun projet ne peut s'inscrire sans l'accord des populations et de l'ensemble des acteurs du territoire. Aussi, le groupe Anda Perdumande apporte son soutien total à la mobilisation de la population et des élus contre un projet qui ne saurait répondre aux attentes et qui soulève légitimement les plus vives inquiétudes. Le centre corse, comme tous les territoires de notre île, mérite de vrais projets de développement concertés. E per compie, ribieremo i vostri baroli, Presidente, per su progetto che mene la bene della nostra terra e dei corsi e dei nostri idei. Siamo sicuri che lo metterebbe tutto un ballo per preservare il quadro di vita di un centro corsi e di tutti i corsi. La bene di Corsica non deve mica scriversi unicamente in termini di economia ed autonomia, ma deve di noi preservare il quadro di vita che è il nostro soprattutto e ci teniamo. Merci, Monsieur le Président. Ringraziabi. A risposta dal Presidente del Consiglio Esecutivo è la parola. Ho risposto, penso, già nella prima parte, di arrivare in una seconda, non più precisamente a vostra questione. Sapete che noi siamo primorosi dell'interesse generale, di sicuro, quando noi siamo qui, siamo eletti da Corsica, ma pure veniamo a sapere di un Rudione, siamo quasi cantonali, facciamo parte della comunità di comune, intanto che Niolinchi, Pasquale Paoli, c'è qui un nostro collega amico, presidente della comunità Paolo Santoparigi, c'è parecchi eletti che sono concernati direttamente da questa scelta, dunque Ribio Soccagliuetto, se non siamo stati, se sono stato scalabato, io, non do la presentazione, la riconosco volentieri. So che vi posso assicurare che non ci sarà nessuna decisione, né qui, né in Astro, che sarà mica discutata in cui eletti di un luogo, in cui i presidenti di comunità di comune, in cui i consigli comunitari, in cui i meri, in cui i consigli municipali, in cui la popolazione, e che non c'è mica iatta sotto la scilla, non c'è mica iatta sotto la scilla. Questi abbiamo voluto privare che noi abbiamo l'intenzione di fare un studio. Non possiamo mica fare meglio che questo, non abbiamo mica fatto un studio prima per dire dopo abbiamo deciso che abbiamo detto vogliamo guardare se è possibile. Se non è mica possibile, se agiscono i scientifici, se è pure la sia possibile, se poi non si farà mica e chi gli eletti di un locale o gli enti di un locale sono contro
non si farà mica la fare. Dunque, so chiaro, questo è un studio, un primo studio, che sarà un primo passo nella conoscenza delle possibilità di fare, so come mica io, anche se è possibile, ripeto, se è impossibile, se non c'è un minimo rischio per la popolazione, per l'acqua, per l'ecosistema, non si farà mica. Se è possibile, non vuole mica io che lo si farà. E come noi abbiamo così, ma va una strada. E all'ultimo faremo insieme a scelta, a più a galabada, a scelta che conviene meglio al locale e al generale.